Oh! Kowalski? Rico? Soldato? Ti sento, ma non ti vedo! Soldato, ci sei? Ci sono! Un po' agitato e mescolato, ma ancora intero! Forza! Tutti verso l'uscita! Materiali scaricato! Un po' agitato! Soldato a presente! Questo sembra un lavoretto per me Oh, kaboom kaboom Oh, no, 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 no Skipper pronto Yeah Oh, kaboom kaboom Skipper presente Impiliamoci ed attacchiamo A riposo, ragazzi Per tutte le lische Lo abbiamo trovato Il tesoro di Levur Kamen L'analisi spettrometrica del tesoro Indica che qui tutto è placcato d'oro Statue placcate d'oro Calici placcati d'oro Placche placcate d'oro Oh, un adorabile orsetto d'oro Persino l'oro è placcato d'oro Ottimo lavoro, ragazzi Le informazioni di coda anellata Erano perfette Mi aspettavo un semplice addestramento Invece sembra che abbiamo trovato Una miniera d'oro Come facciamo a decidere Quale sia il tesoro più prezioso? Io punto sullo scettro di cristallo Che si trova laggiù Vi risparmio la fatica, pinguini Blowhole Il solo è unico Che cosa ci fa lui qui? Vi starete chiedendo cosa ci faccia io qui Siccome non vivrete abbastanza Per potermi fermare, ve lo dirò Ho nascosto io la mappa tra i lemuri L'ho fatto perché mi conduceste Fino all'elemento chiave Del mio ultimo piano Lo scettro di cristallo Esatto, stupidi pinguini Ah, trappola Per quanto io adoro i monologhi prolissi Temo che dovrò congedarmi Prima che crolli il soffitto Addio, pinguini Oh, e porterò questo con me Govetemi l'infinita attesa Pinguini E il soffitto sta collassando Ritirata strategica Ritirata poco Pinguini Ritirata Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì.